Soluzioni per ridurre il numero delle aziende partecipate della Regione e renderle più efficienti. Questo provvedimento si sta discutendo in Consiglio regionale. La semplificazione e il taglio delle aziende partecipate voluta dalla Giunta regionale approda sul tavolo del Consiglio. Per fortuna ci siamo noi, attacca a testa bassa Piero Ruzzante del Partito Democratico, perché da Palazzo Balbi finora sono arrivate solo chiacchiere. Viviamo in una regione che spreca moltissimo, abbiamo 102 aziende che si occupano della gestione dell'acqua, 39 che si occupano del trasporto pubblico locale, 30 aziende che si occupano dei rifiuti. In altre regioni ce n'è una. Non è d'accordo su un giudizio così negativo il PDL Carlo Alberto Tesserin. In passato sono state fatte scelte sbagliate, ammette, ma non da questa amministrazione che anzi ha già tagliato molte spese. Siamo obbligati, così come abbiamo fatto all'interno del Consiglio, ridurre il numero di consiglieri, eliminare il listino, eliminare il vitalizio e quant'altro, a guardarci in termini più complessivi per far sì che ci sia una contrazione della nostra spesa in termini complessivi. Quello che serve, chiosa Stefano Peraro dell'UDC, sono criteri semplici e chiari sulle scelte da operare. Se le società funzionano bene, continuano ad esistere, altrimenti bisogna mettere in atto processi di riorganizzazione per garantire una spesa più efficiente. Vuol dire o chiudere le società o revisionare l'assetto organizzativo per farle funzionare meglio. Riorganizzazione, però, concordano tutti, non significherà in alcun modo taglio di personale. La riduzione delle partecipate non deve trasformarsi in una sciagura per le famiglie. Ovviamente cercheremo di non licenziare nessuno, però ci sarà una riorganizzazione anche dal punto di vista del personale, nel senso che il personale in esubero in queste società verrà rimpiegato in altri settori della regione dove magari c'è una mancanza di personale. E siamo ora al momento della vostra solidarietà, che oggi è andata mamma Manuela e il figlio.